Cominciamo con l'Angelus di Papa Francesco. Marco Clementi. Settimana Santa a porte chiuse, la Domenica delle Palme, il giorno in cui si rivive l'entrata trionfale di Gesù a Gerusalemme, è una liturgia senza fedeli, nel vuoto della Basilica immensa. Ai piedi dell'altare della confessione è allestito un addobbo di palme e ulivi. Nel presbiterio ci sono il crocifisso di San Marcello e la Salus Populi Romani erano sul sagrato in quella preghiera straordinaria, nella piazza deserta. Oggi, nel dramma della pandemia, nel senso di abbandono che ci stringe il cuore, Gesù dice a ciascuno: coraggio. Nel Vangelo della Messa viene letta tutta la passione di Cristo, Dio che ci ha servito fino a provare il tradimento e l'abbandono. Il dramma che stiamo attraversando in questo tempo ci spinge a prendere sul serio quel che è serio, a non perderci in cosa di poco conto. Non pensiamo solo a quello che ci manca, pensiamo al bene che possiamo fare. All'Angelus si rivolge ai giovani. Oggi è anche la 35esima giornata mondiale della gioventù. Era previsto il passaggio della croce dai ragazzi di Panama a quelli di Lisbona, tutto rinviato a novembre. Cari amici, guardate ai veri eroi. Non sono quelli che hanno fama, soldi e successo, ma quelli che danno se stessi per servire gli altri. Strade deserte messe a